Un augurio di cuore di buon anno a tutti i nostri concittadini, a tutti i napoletani e anche a tutti coloro che in queste ore trascorrono la fine dell'anno e l'inizio dell'anno nella nostra città, ma soprattutto a noi napoletani, a tutti noi un 2018 ricco di soddisfazioni, ricco di risultati nell'interesse della città, di armonia e soprattutto che la qualità della vita della nostra comunità possa essere sempre migliore. Noi ci stiamo mettendo tanto impegno, tanta fatica, coraggio, forza solo per amore della nostra città e in tanti sono che amano sempre di più la nostra città e tanti napoletani sempre di più ogni giorno si prendono cura della nostra città, una città che offre sempre più alternative. I problemi sono ancora tanti e li affronteremo dal primo anche del 2018, come abbiamo fatto sino all'ultimo giorno del 2017, ma anche tante sono le opportunità e quel forte senso di fierezza e di orgoglio che sempre di più contagia e contamina il nostro territorio, i nostri concittadini. Davvero di cuore qui, da Palazzo San Giacomo, dalla sede del Comune, vi auguro un 2018 ricco di amore, di belle emozioni, di pace, di armonia e che possa essere un 2018 pieno della nostra Napoli di cui sempre di più andiamo fieri.